Ciao a tutti, amici dell'Aquario, benvenuti ai nuovi e bentornati agli iscritti. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, chakra, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Oggi vedremo le tendenze energetiche affettive per la prima parte di aprile, vi ricordo che poi a metà mese pubblicherò la seconda parte delle previsioni. Come dico sempre, sono letture fatte per un collettivo, quindi prendete solo i messaggi che vi servono e lasciate andare il resto all'universo. Se poi volete avere un messaggio più completo, potete anche ascoltare il vostro ascendente o il vostro segno lunare. In descrizione poi trovate il link ad un video che spiega proprio come mettere insieme il messaggio di questi tre oroscopi e trovate anche la mia mail nel caso voleste contattarmi. Bene. Mostrami Acquario, tendenze energetiche affettive. Grazie. Abbiamo il mago. Il mago è un arcano numero 1. Parla di quello che sono i nuovi inizi, parla di quello che è una volontà o capacità di manifestazione della vostra realtà. Parla di una persona che è completamente in grado, attraverso le risorse e gli strumenti che ha, di creare la propria realtà. Andiamo a vedere. Ok, gli angeli del cuore hanno un sacco di cose da dirti, amico dell'Acquario. Meriti amore, sei degno di essere amato. Bellissima carta, iniziamo a metterla di qua. Attrazione, attrai amore romantico godendo appieno di questo momento. Wow! Poi abbiamo fattori religiosi. La tua vita sentimentale è influenzata dall'educazione religiosa ricevuta e dal cammino spirituale che hai intrapreso. Vale la pena aspettare, il sincronismo divino è all'opera nella tua vita amorosa, però voi fate bene a manifestare. E poi, wow, relazioni delle vite passate, vi siete conosciuti in passato. Allora guardate, e facciamo così, questa qua la metto di qui. Bene, amici dell'Acquario, devo dire che avete già un bel quadro di quello che potrebbe essere la situazione. Andiamo adesso a vedere con i tarocchi che cos'altro hanno da dirvi. Partiamo subito con un 10 di con un 10 di spade. Poi abbiamo un 9 di pentacoli, un cavaliere di coppe, la carta del mondo e la regina di coppe. Allora, 10 di spade. Per qualcuno si parla di una chiusura di qualche tipo di ciclo che c'è stato o potrebbe anche fare riferimento a una sorta di dolore, di sofferenza dalla quale state uscendo, ok? Il 9 di pentacoli mi parla di quello che è una nuova fase vostra, probabilmente dove vi sentite forti a livello concreto, vi sentite indipendenti, ok? E probabilmente questo cavaliere di coppe potrebbe essere qualcuno magari che entra nella vostra vita o che non entra nella vostra vita, perché se siete in questa fase, diciamo così, di manifestazione, potrebbe essere che sia diciamo così, che stiate ancora manifestando e che in realtà non vediate arrivare nessuno di concreto. Se per caso, scusate, foste in coppia, potrebbe essere che la vostra persona di interesse non sia esattamente come voi vi stavate aspettando, come voi vi aspettavate, ok? Abbiamo poi anche la carta del mondo e qui mi parla di un qualche tipo di cambiamento che non si sta facendo e vi ricordo che comunque si iniziava da un 10 di spade, quindi comunque c'era la chiusura di un ciclo in mezzo, diciamo. La regina di coppe potrebbe essere la vostra energia. Wow, regina e re di coppe. Quindi davvero potrebbe essere, perché comunque quando ci sono due figure dello stesso seme si parla di coppie per destino e qui avevamo la carta della relazione, delle relazioni delle vite passate, ok?
Quindi per certi versi dicono vale la pena aspettare perché è come se sento che l'energia, diciamo, in generale, quella per la maggiore, eh, è come se molte persone stiano cercando di manifestare qualche relazione o qualche cosa all'interno di una relazione e qui vi dicono ok, l'universo lavora per voi, date tempo al tempo, insomma. E poi terminiamo la stesa con un 3 di spade e la carta degli amanti, quindi non è male, amici dell'Acquario, non è proprio male. Quindi appunto si potrebbe parlare di quello che è una coppia per destino, quindi una coppia magari di due persone che si conoscono da vite passate. E comunque sento che siete affiatati, diciamo così, da un punto di vista emotivo, perlomeno siete molto, diciamo così, in sintonia. Abbiamo comunque un 3 di spade al contrario e iniziando con un 10 di spade e finendo comunque con quello che è la carta degli amanti, sento che è come se ci fosse una sorta di guarigione, attraverso questa relazione. O guarisce, magari, fate pace dopo uno screzio, una cosa del genere e, parlando, vi capite meglio, oppure perché comunque è al contrario questo 3 di spade, quindi sento che è una sorta di sofferenza che si è già, diciamo così, elaborata e probabilmente è la sofferenza di cui si parlava qua all'inizio, perché comunque la stesa finisce benissimo. C'è la carta degli amanti e la carta degli amanti normalmente fa riferimento a quello che è un equilibrio, ok? Quindi la vedo bene questa stesa. Andiamo a vedere nello specifico di che cosa si tratta questo 10, ok, di spade. Abbiamo la temperanza al contrario, un'altra volta il mago, il 2 di spade e la carta dell'eremita. Qui sento che c'è la necessità di staccarsi da qualcuno, ok? Perché allora, questa carta, il 2 di spade fa riferimento ai dubbi, mentre la carta della temperanza qua al contrario fa riferimento al disequilibrio, quindi per certi versi sento che c'è un qualche cosa che non riuscite a mettere in equilibrio e fondamentalmente dovete prendere la vostra decisione da soli, dovete prendere la vostra scelta da soli. Ok, allora andiamo a vedere il 9 di pentacoli spiegato da un re di spade al contrario, dalla carta del sole e dalla carta della morte. Quindi qui si tratta di tagliare con un qualche tipo di credenza, tagliare con un qualche tipo di pensiero, sento, ok? È come se per certi versi ci fosse una sorta di confusione mentale, ma di fatti anche qui la vedevamo, ok? Andiamo a vedere il cavaliere di coppe al contrario. Ok. Abbiamo un 4 di spade, abbiamo un 8 di coppe, un fante di bastoni e la giustizia. È come se, allora, il 4 di spade mi parla di guarigione, ok? E normalmente fa riferimento anche a dei ritiri spirituali proprio. E abbiamo anche di fianco l'8 di coppe, quindi qui per certi versi è come se qualcuno volesse stare lontano da una situazione o da una relazione, ok? Potrebbe essere una questione di trovare quello che è un sano egoismo, diciamo, di non farsi assorbire troppo ehm, dall'altra persona. Qui abbiamo sei degno di essere amato e quindi il fatto che sia uscita questa carta è un po' come se in questo gruppo, diciamo, l'energia fosse devo fare così perché solo facendo così l'altro mi ama. E invece quella carta vi vuole ricordare che in ogni caso meritate di essere amati, anche se non soddisfate a pieno le aspettative degli altri, ok? E poi ricordatevi che anche qui avete fattori religiosi e nella religione, soprattutto quella cattolica, c'è tanto l'impostazione del sacrificarsi per raggiungere l'amore, per raggiungere... In realtà è un condizionamento religioso che a mio personale parere vincola e non serve,
perché ci si può avvicinare a Dio, ci si può avvicinare agli altri anche attraverso l'amore, non solo attraverso la sofferenza. È vero che noi su questa terra si impara per dualità, cioè si impara quello che ci piace sperimentando quello che non ci piace, però non è l'unica via, diciamo così, ok? Bene, andiamo a vedere il mondo. Perché abbiamo il mondo lì? Cos'è che non cambia? Regina di denari e asso di bastoni. Qui non si fa, non c'è quello che potrebbe essere un reale incontro. Andiamo avanti, vediamo la regina di coppe per piacere. Mi è... Ho sentito un forte profumo di menta. Magari per qualcuno può risuonare. Allora, per la regina di coppe abbiamo un 7 di bastoni e un 5 di pentacoli al contrario. Qualcuno sta difendendo i propri sentimenti, sento. Andiamo a vedere il re di coppe è spiegato. Il re di coppe è spiegato dal papa e dal fante di coppe. Sì, io sento che qui è come se ci fosse una parte che ha bisogno, diciamo così, di sentirsi dire dall'altro: "Sì, hai ragione, ho sbagliato, ti chiedo scusa". È per quello che probabilmente avete questa fase dove volete allontanarvi da questa persona e avete anche qui la carta della morte, perché comunque vi ricordo che la sofferenza qui c'è e qui ritorno a dire che c'è un 3 di spade al contrario, quindi probabilmente qualcuno si aspetta delle scuse o una cosa per lo stile, insomma. Andiamo a vedere il 3 di spade al rovescio per piacere. Abbiamo un cavaliere di spade, 8 di spade al contrario, 10 di coppa al contrario e un re di pentacoli. Qui c'era la regina di pentacoli, qua il re di pentacoli, qua re e regina di coppe. Io credo che qui qualcuno abbia avuto, diciamo così, la lingua un po' più tagliente del dovuto. Ehm, sì, qualcuno qui a parte che vedo che ci sono dei condizionamenti qua anche, con l'8 di spade al contrario. La carta degli amanti è spiegata da un 9 di coppe e dalla carta dell'appeso. Mh. Sì, la carta degli amanti può parlare di quello che è una potenziale armonia, diciamo, però in realtà, mhmm, per certi versi sento che per qualcuno è una specie di illusione. Nel senso che, comunque il 9 di coppe sì, è la carta del sogno compiuto, però dietro c'è un appeso e l'appeso normalmente è la carta che indica un'energia che non si riesce a muovere, un'energia bloccata, quindi non vorrei che qualcuno qua se la stesse un po' raccontando, dicendo: "Sì, sì, va tutto bene nella relazione", e invece poi non è così. Però non è che cioè nel senso può anche essere solo un lato, può anche essere solo un atteggiamento che c'è stato, per esempio, no, e chiudere un occhio, sul fatto che questa cosa ha fatto star male, diciamo così, perché magari l'altro è capace a parlare e a farvi stare zitti, e quindi ci si accontenta un pochettino. ehm Sento che avendo questa storia delle relazioni delle vite passate, per qualcuno può essere una sorta di apprendimento, a livello karmico. Non ho grosse carte che parlano in questo senso di karma, però c'è qualche riferimento in effetti. Sì, e comunque sento che, c'è qualcuno che ha bisogno di lasciarsi indietro questo tipo di dolore per stare bene, per ritornare all'armonia, okay? Per qualcun altro sento che c'è la voglia, magari avete conosciuto qualcuno,
e c'è proprio la voglia di avere questo tipo di incontro, di vivere, diciamo così, più tempo insieme. O magari lo conoscete già da tempo o la conoscete già da tempo e c'è semplicemente questa voglia di stare più insieme. Il problema è che voi avete un dolore dentro che non comunicate all'altro, io suppongo per non ferire, però vi aspettate che comunque l'altro riconosca quello che è, diciamo così, il vostro sforzo. Amore? Sforzo, mi verrebbe da dire, perché c'è l'appeso comunque alla fine, qualcuno sta soffrendo e non lo vuole dire. Okay, andiamo a vedere conscio e inconscio. Andiamo a vedere che cosa si vede e che cosa non si vede. Io intanto vi ricordo che se volete supportare il canale, io son contenta e potete mettere un like, iscrivervi, condividere o commentare. Fiducia, oltre alle illusioni e momento per momento. Wow. Fiducia. Fiducia so che è dura darla, soprattutto quando ci feriscono, insomma, quando ci deludono, però questa carta, mhmm, forse può essere anche, come dire, un campanello d'allarme, nel senso sì, okay, cercate di rimanere con il cuore aperto, e siete consapevoli del fatto che bisogna anche avere fiducia, ehm, in quelli che sono i piani dell'universo, okay? Quello di cui non vi rendete conto è che, fondamentalmente correte un po' troppo e che probabilmente avete bisogno di andare avanti passo dopo passo, giorno dopo giorno, senza pensare troppo subito, diciamo, al futuro. E quello che sento è che, con questo oltre alle illusioni, che è la carta del giudizio fondamentalmente, farete proprio quello che è un lavoro spirituale, un lavoro di presa di consapevolezza. La carta del giudizio comunque è una carta che parla di guarigione e di risveglio. Quindi, passo dopo passo, voi abbiate fiducia che attraverso, diciamo, non mi piace dire l'applicazione costante, però, ehm, sì, attraverso quello che è l'applicarsi diciamo, sì, d giorno dopo giorno, può esserci un rinnovamento di tutta questa situazione, perché vi ricordo che comunque la stesa finisce con una bella carta degli amanti, che comunque vuol dire parla di equilibrio, Allora, andiamo a vedere ancora un messaggio da parte di questi oracoli per gli amici dell'Acquario. Guardate, amore, amore incondizionato, autoamore, passione, attrazione. Dove ve la metto? Qua. Ok. Per qualcuno, vedo adesso, essendoci il Papa e anche il Fante di coppe, per qualcuno potrebbe arrivare una proposta di matrimonio. Mandatemi confetti, mi raccomando, se così fosse. Anche se sento che voi potreste tendere a scappare da questa cosa, ve lo dico. Bene, scrivetemi nei commenti qui sotto, mi raccomando. Amici dell'Acquario, io vi ringrazio per essere stati qui con me fino ad adesso, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao.